Autosplash! Amore, ci siamo! È pronto? Sì! È pronto? Sì! Ok! Oh, guardate qui! Mabì, ci sei? Amore, non ci arrivi! Ah, ci siamo all'ulti! Ah, ci siamo all'ulti! Sì, è pronto! Viva! Ma non c'è una bagnata! Gania, tu invece è come se è questa? Beh, invece è bagnata. Com'è stato? E ora ci vediamo alla prossima attenzione! Grazie! Grazie!